Icaro cadde qui, queste onde il sanno che in gremmo accorser con le audaci penne, qui finìo il corso e qui il gran caso avvenne, che darà invidia agli altri che verranno, avventuroso e ben gradito affanno, poiché morendo eterna fama ottenne, felice chi in tal fato a morte venne, che sì bel pregio ricompensi il danno, ben può di sua ruina esser contento, salce il volando a cuisa di colomba, per troppo ardir fu esaminato e spento, e d'or del nome suo tutto rimbomba, un marsi spazioso, un elemento, chi ebbe al mondo mai si larga tombò. Grazie a tutti.